Quarta corsa, buonissimi soggetti di 4 anni al via in una prova per 8 sui 1660 metri. all'1 Golden Key Vincenzo Luongo, 2 Gianca Capar Marco Stefani, 3 Go Big F Roberto Vecchione, 4 Gold Mail Marcello Di Nicola, 5 Gioconda K VP dell'Annunziata, 6 Gorni Adaghi Andrea Farolfi, in seconda fila 7 Gabriel Col Roberto Ruvolo, 8 Galassia GL Lorenzo Baldi. Con cautela come al solito sia Go Big F che Gold Mail sono partiti con l'errore di Gorni Adaghi, prova ad andare al comando Gioconda Cup scavalcando Gianca Capar, che però tiene la figura all'interno della rivale. Numero 6 Gorni Adaghi squalificato. Che lottano sulla prima curva con al comando Gianca Capar, Gioconda Cup di fuori, poi Golden Key, ancora Galassia GL bene dalla seconda fila, già terza in corda. In seconda pariglia c'è Go Big F che precede Gold Mail, e alla retroguardia c'è Gabriel Col. Punta in avanti Go Big F al completamento dei primi 400 metri in 29,3. Arriva all'esterno di Gianca Capar e così due più attesi nelle prime posizioni. Gianca Capar al comando e Go Big F di fuori, poi allo steccato Golden Key con accanto Gioconda Cup, terza alla corda è Galassia GL, poi Gold Mail, e alla retroguardia sempre Gabriel Col. Sotto alle tribune insiste e passa Go Big F, che ha un giro dalla conclusione al comando, 58,1 per i primi 800 metri di corsa. Go Big F in vantaggio, Gianca Capar che è seconda, avanti a Golden Key, poi Galassia GL, chilometro iniziale in 1:12,5 da parte del leader Go Big F, che si mantiene in vantaggio su Gianca Capar, che è lì alle sue spalle, esposta dalla terza posizione Golden Key, che prova ad avanzare quando siamo a 400 dal palo. 14,2 la retta di là, 1:26,7 1.200, e Go Big F è ancora in vantaggio mentre galoppa Golden Key, prova a spostare Gianca Capar dalla scia di Go Big F, guadagna di dentro Galassia GL che ha contatto dei primi due. La retta d'arrivo per Go Big F che è in vantaggio, Gianca Capar che prova a infilare l'open stretch, all'esterno finisce bene Galassia GL, si difende Go Big F da Gianca Capar che ci prova, poi Galassia, Go Big e Gianca, Go Big e Gianca sul palo, stretta tra Go Big F e Gianca Capar, poi Galassia GL, 1:13, 29,8 la chiusa in leggera sofferenza, ha infilato l'open stretch a tutta velocità Marco Stefani con Gianca Capar che non si era spesa troppo per reggere Go Big F al passaggio sotto le tribune. Andiamola a rivedere con Go Big F che si difende, insiste Gianca Capar, testa a testa sul palo, strettissima con forse Gianca Capar, la prospettiva ci ha ingannato anche ieri sera. C'è foto per il primo posto al terzo Galassia GL, Gianca Capar e Go Big F in stretta foto per la vittoria.